Sì, sono proprio io, Cyrano de Bergerac, Gesù, Cyrano, il tempo mi ha chiamato e io ubbidisco. Eccomi, voilà. Io racconterò la vera storia dell'amore, la storia anche del dolore, la storia che salva e la storia che distrugge. Sì, che distrugge. Eppure, quando guardo il cielo, gli schiuderò le labbra degli amanti e attraverso di me anche i morti sussurreranno ai vivi. Parlerò attraverso gli uccelli dell'aria, gli insetti della campagna nel fragore del mare, sulle spiagge irrigate dalle rocce. Dipingere stelle negli spazi infiniti, dipingere scene con i colori della vostra anima. Con me, una regina, la musica e un principe chantier, l'ultimo dei principi senza tempo, di un romanticismo eroico, voce di gioia e dolore, un canto di speranza, forse di un tempo perduto.